100 milioni di euro per la manutenzione dei fiumi toscani. L'importanza di questo investimento è stata spiegata dall'assessore all'ambiente della regione Moni a Moni insieme ai consorsi di bonifica regionali in quella che è stata definita la giornata delle manutenzioni. Questi 100 milioni permettono non solo di mantenere la sicurezza dei fiumi, ma anche di creare nelle aree fluviali spazi verdi a disposizione dei cittadini che, nelle aree urbane, diventano anche polmoni verdi. Noi abbiamo voluto simbolicamente istituire una giornata delle manutenzioni perché le manutenzioni sono qualcosa che non sta sotto i riflettori perché non c'è un taglio del nastro, non ci sono inaugurazioni, ma ci sono 100 milioni di investimenti ogni anno, 90 che vengono dal tributo pagato ai consorsi di bonifica e 10 sono le risorse invece tra quelle dirette della regione e quelle dell'autorità di distretto. I consorsi di bonifica Toscani svolgono un ruolo importante di contrasto al rischio idrogeologico curando 3.600 chilometri di corsi d'acqua e possono contare sul lavoro di 552 persone tra tecnici, operai e personale amministrativo e su 466 mezzi, dalle utilitarie usate per i sopralluoghi ai grandi scavatori utilizzati per gli interventi più importanti per un territorio con città popolate, montagne e aree umide, situazioni diverse dove la manutenzione si affianca alla tutela dell'ambiente e alla salvaguardia dell'ecosistema. Le manutenzioni sono sia gli sfalci sia i tagli selettivi delle alberature e che non dobbiamo cadere nel tranello che le manutenzioni si svolgono solamente in questo periodo anche se è un periodo importante per noi perché le manutenzioni consorsi durano tutto l'anno, il ripristino degli argini, gli alberi che vanno rimossi, i rifiuti che si pescano dai fiumi. È un lavoro che dura 12 mesi l'anno, però questo lavoro simbolico di fare la giornata regionale delle manutenzioni è un obiettivo che ci siamo dati con l'assessora per mettere il punto su quello che facciamo perché in Toscana si fa molto di più che in altre regioni.